piloti nelle prime posizioni soft, l'unico che ha utilizzato le Pirelli medie che Charles Leclerc in quinta posizione come Carlos Sainz in decima, poi anche della Sauber Ferrari di Zhou alla Santa Devote, e poi abbiamo visto Max Verstappen si è un po' lamentato del comportamento della sua RB20 e ha segnato un decimo tempo, undicesimo Perez, poi vedremo se la Red Bull sarà in grado di reagire. E attenzione anche a Fernando Alonso con l'Aston Martin con 8 sets sidewalls Now, are the it's not a softest. chance of light rain towards the end of this session. We don't think that's the case. Could be light rain towards the end of the session, Piastri is told. Incidentally, in the field, Verstappen, Hamilton, Russell, Leclerc, Sainz, and Hulkenberg. Those are the 10 residents you might bump into in the supermarket. sono scesi in pista sicuramente Lewis, Hamilton, Magnus che adesso scese a Tsunoda qui relaie tout le monde au sommet de la classement. Tsunoda, 118. Yuki Tsunoda, au quatrième rang d'une 1332, Norris 5e, Se segnala le vetture di fronte a lui, attenzione perché quindi Leclerc, Alonso, Albo, Perez, questi sono i primi 5 l'année dernière ici qui était en 11 365 sous le regard d'Adrian Newey. 278, c'est le premier chrono avec des pneus soft pour Leclerc durant cette journée. Les Red Bull sont là avec Verstappen 813 et Perez 5e en une 12 336. Perez pour incredibile, sono passati solo At the moment, and Hamilton and Leclerc. Inches and Leclerc, Verstappen, Alonso, attenzione Verstappen sopra provvisoria a Hamilton ed ecco 265 Verstappen si è messo al comando, pochi decimi su Hamilton, terzo è Leclerc, Verstappen che sta girando con le gomme arbitro, Hamilton, Leclerc e Alonso con le gomme medie e un altro con le gomme arde è Ricciardo che in sesta, attenzione perché è un continuo miglioramento sulla Hamilton che in seconda posizione con Russell, in terza Norris in quinta, quindi ci sono tanti settori. Charles Leclerc. We wait to see what the screen says, but the first 5 were on soft. Quicker, so it's half a second between the two of them. Also in third,
that time. The cars, but it's Porsche's 22 for Formula Williams as well. Hülkenberg in 9th. From Lando Norris up into 3rd place. Norris in 3rd. Un campione 42enne come in seconda posizione, staccato di 475 millesimi da Charles Leclerc. Nelle prime posizioni con Leclerc 1.11, 2.78. Mais désormais la deuxième place de Lewis Hamilton, fabricant temps de 1.13.297. Il est à Anchi. Avec un temps de 1.13.775. De Lewis Hamilton, ça reste de ça, bien évidemment. Mais voilà, ça rappelle simplement que Verstappen premier, Lewis Hamilton deuxième, d'ailleurs au niveau du S de la piscine. Vediamo a sinistra, va a impattare leggermente